Allora, ci sono delle volte in cui uno ha più piacere o meno di presentare degli artisti. Questa volta ho un enorme piacere a presentare Peppe Voltarelli. Anche, ciao Peppe, grazie Ciao, tanto di Giuliano, essere qua. buonasera. Che si sta specializzando negli anni su recuperi di cose artistiche meravigliose, spesso un po' dimenticate. Vabbè, c'è tutta l'epopea di Villar, ora ce n'è un'altra che racconterò, ma io ti suggerisco, te lo ricordi Basso Ovale? Secondo me. No, non te lo No. ricordi. È esistito un cantante, si chiama Basso Ovale, e nessuno se lo ricorda più. Secondo me, pensaci, poi insomma, Andiamo subito alla perché. Allora, ricerca. questa volta si è invece concentrato sulla storia, sulla carriera di un personaggio che forse oggi qualcuno si è dimenticato, a torto però, perché è stato uno dei più grandi protagonisti della stagione del folk revival italiano, che è stata una stagione di musica importantissima, Otello Profazio. Eccolo qua. Voltarelli canta Profazio. Come ti è venuto, Peppe? Proprio perché lui proprio? Cioè, cosa ti è scattato su Otello? Ma io in realtà volevo fare una ricerca sulla musica della mia terra, sulla lingua, sulla storia della mia terra, sul sud, su questo luogo mitologico. E facendo poi una ricerca sulle musiche ho scoperto che Otello Profazio era colui il quale aveva iniziato questa grande epopea sin dall'inizio degli anni 50. E ho cominciato ad addentrarmi nel suo repertorio, l'ho cercato, l'ho conosciuto, siamo diventati amici e ho trovato la complicità di Squilibri Editore, che è una casa specializzata in musica di tradizione, e siamo partiti con questa avventura di rilettura del lavoro di Profazio. Devo dire anche stato in me c'era anche un motivo personale, proprio io volevo fare un po' anche pace con la mia terra, volevo riunirmi con Quindi è questa. anche un modo per Per riavvicinarmi proprio alla mia storia, alla mia quando ci famiglia. avevi litigato con quella regione? Beh, no, da sempre, Da non si smette mai di litigare con la propria famiglia. Fantastico. Allora, Peppe, la sua meravigliosa faccia sgualcita, l'abbiamo appena definita, ma insomma, dicevo che se venisse meno sgualcita lo sgualciremo noi, perché a noi Peppe ci piace così. Ma l'accenni, amori, amori, proprio. Amori, amori, a chi mai fatto fare e mai fatto fare una grande pazzia? Lo Padre nostro mai fatto scordare è la meglio parte di la Ben Maria. Amore. Amore, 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 e vegna attorno a te come la nebbia, come lo cacciatore con la quaglia, guarda sto cuore come s'assottiglia. Come ferro filato alla tinaglia, amore, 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 amore. Fantastica. Amore, questa era proprio scritta da Otello. Sì, questo è un pezzo di Profazio che faceva parte della colonna sonora dell'Amante di Gramigna di Carlo Lizzani nel 1969. Sfogliando il libretto vedevo questa qua, non so se riusciamo a inquadrarlo, ci provo, così esatto. Questa è una copertina di una collana che è stata fondamentale. Esistevano un tempo case discografiche italiane. Una di Sì. queste era la Fornitcetra, la quale come compito anche istituzionale, giusto, essendo anche legata alla RAI, cioè era una casa discografica in parte privata, in parte appunto con partecipazione statale addirittura. Certo. E quindi svolgeva anche, e fecero una collana che è storica, straordinaria, che era questa appunto, Dedicata al in cui folk. c'erano anche i dischi di Otello Profazio, tutta dedicata al folk, che fu un lavoro ancora
oggi per chi ce l'ha, io ce ne ho svariati, forse questo ce l'ho ancora in vinile, potrei averlo, penso, sì, proprio questo, sì, qua di tra l'altro facevano queste copertine straordinarie. E lui, Otello, si vanta di essere stato uno dei primi artisti a fare le copertine con opere d'arte di appunto di pittore. Insomma. Senti, però abbiamo visto qua, il disco inizia con la leggenda di Colapesce. Non possiamo... Sì, no, almeno una parte. Grazie. La gente lo chiamava Colapesce, per chi stava a mare come un pesce. Donde veniva non sapia nessuno, forse era figlio di Ludio Nettuno. Noi orno cola un re face chiamare, e cola di lumari curri e veni. O cola lume regna scandagliare, su quali pedamento si sostene. Colapesce curri e va, vai e torno mai sta. Colapesce curri e va, vai e torno mai sta. Na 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 na. Così si è tammari Colapesce, e dentro l'unna subito sparisce. Ma dopo un poco chi sta novità, allora niente Colapesce dà. Ma i stali terri vostri stanno sopra tre pilastri, e lo fate assai tremendo, uno già si sta rompendo. O destino mio infelice, che sventura mi predici, chianci un re com'hai affari, solo tu mi puoi salvare. Colapesce curri e va, vai e torno mai sta. Colapesce curri e va, vai e torno mai sta. Na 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 na. Su passati tanti orna, Colapesce non ritorna, e l'aspetta una marina, lo regnante e la regina. Poi si senti la sua voce di lumare in superficie. Maestà, maestà, sognucca, sognucca, dallo fondo di lumare, che non posso più tornare. Voi pregati la Madonna, stai reggendo la colonna, casino si spezzerà, casino si spezzerà, e a Sicilia sparirà. Su passato ormai tant'anni, Colapesce sempre da. Maestà, maestà, sognucca, sognucca, maestà, maestà, ah, sognucca, sognucca, na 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 na. Grande, grazie Peppe, bellissimo questa, vabbè, questa Colapesce storia. Allora, tra l'altro, scusa, hai vinto la targa Tenco per, sì, con questo disco. Se non sbaglio avevi dei concorrenti pazzeschi, quindi come hai fatto? C'era, sì, anche De Gregori nella, sì, categoria, che faceva Dylan. Sono particolarmente felice di questo premio, di questo riconoscimento, proprio perché tra i cinque finalisti c'erano degli artisti importanti come Francesco De Gregori, con l'omaggio a Dylan. Oltretutto c'era Bobo Rondelli con l'omaggio a Ciampi, sì, Peppe Barra. Invece su Dylan ha vinto Otello Profazio, come artista di riferimento. Beh, io devo ringraziare, insomma, tutti quanti i giurati che hanno votato questo lavoro. Tra l'altro, ecco, credo che uno dei motivi, e che era anche uno degli obiettivi di questo lavoro, di raccontare il Sud visto da tante angolazioni. Per esempio, la produzione artistica di questo disco è stata fatta da Carlo Muratori, che è un cantautore di Siracusa, una persona a cui sono molto legato, che ha fatto un lavoro veramente straordinario, tutto registrato in Sicilia. E invece le opere d'arte che sono parte del disco, che sono 13 lavori inediti, sono lavori di, compresa la copertina, di due artiste napoletane, Anna e Rosaria Corcione, che hanno riletto un po', hanno fatto un omaggio a loro volta a Mimmo Rotella, mescolando lavori loro opere, foto di Profazio, foto mie, copertine di dischi, e quindi abbiamo guardato il Sud da tante angolazioni. Ecco, per questo sono felice di questo lavoro, perché veramente è come se avesse unito un po' tante anime del Sud, Napoli, la Sicilia, la Calabria. Ecco, questo sguardo dal Mediterraneo che, insomma... Sì, non si sente un po' da calabrese, non si sente un po'
l'ingombrante presenza della Sicilia vicina, anche culturalmente e musicalmente. Molte volte alcune cose uno pensa siano siciliane, no? Perché, come dire, la Sicilia forse non so perché ha espresso più cose o più verità. E c'è un po' questo problema della Sicilia che incombe, che magnetizza e attira, o no? Ma forse questa cosa noi l'abbiamo subita, credo, in egual misura da Napoli, no? Quindi, certo. Però devo dire onestamente che, almeno per quanto riguarda la mia storia, io sono stato sempre felice di ascoltare e di appropriarmi di queste canzoni, di questi canti e delle tradizioni, per cui il canto calabrese in realtà, in questo caso anche con il lavoro di Otello, che è stato un grande ricercatore oltre che cantautore, è stato un lavoro di ricognizione, di certo, rimescolamento, quasi come se Calabria, Sicilia fossero anche la stessa cosa, ecco. La Sicilia c'ha una tradizione letteraria e storica insomma importantissima, chiaramente la Calabria è una regione che vive anche di queste grandi, certo, influenze. Senti, ma pensi che, siccome ci sono, appunto, diciamo prima di iniziare, insomma, c'è Capossela che insomma ha riportato molto in auge la figura enorme di Matteo Salvatore, eccetera. Io sono più grande di te, questo folk revival di cui parliamo l'ho vissuto in prima persona e tu sei piccolo, perché non l'hai vissuto direttamente, ma pensi che piano piano insomma si riesce a riportare un po' di questa, perché poi è un peccato assurdo che questo patrimonio gigantesco sia un po' da una parte, si è buttato lì. Ma io in realtà credo che questa cosa stia già accadendo. E, per quanto riguarda gli artisti, ecco, riferendomi appunto, come fai tu, al grande lavoro di Vinicio Capossela con Canzone della Cupa, ma anche a tanti altri artisti che in varie regioni d'Italia stanno recuperando il canto di tradizione. Penso alla Macina nelle Marche, penso a Riccardo Tesi, un grande lavoro su Banda Italiana. Però questa cosa sta avvenendo anche dal punto di vista proprio anche culturale in senso più largo, e mi riferisco a tutti i festival che rivalutano i piccoli borghi, le tradizioni locali, la cucina, ecco, questa sorta di necessità di andare incontro alla nostra storia. Io quest'estate per esempio sono stato ad Aliano al Festival della Paesologia che organizza Franco Arminio, e lì c'era veramente questa sensazione che questo nostro passato sia importante, che sia importante tramandarlo ai ragazzi che non lo conoscono. E quindi io mi sento di far parte di questa nuova. Senti, però a questo punto, prefazio tutta la vita, va benissimo, però, insomma, noi però una cosa tua la vogliamo, dobbiamo ricorrere a un disco un po' più vecchio, insomma, però che era Lamentarsi come ipotesi, e ce lo canti un pezzo, sì, di questo almeno. A me mi piace molto La Zattera. E ci piace però a noi. Vai. Mai il cielo si dimentica di me, sorriderei ma non mi va, nulla mi dà felicità. Tu non lasciarmi mai, non mi deludere, sarò per te un corpo e l'anima. Tu non tradirmi mai, non mi distruggere, sarò con te nel mare libero, come salsedine, come la ruggine, con una lettera sopra una zattera. Arriverò, arriverò domani, e poi saremo soli, senza una parola. L'amore è una paralisi, è un salto nel disordine, come noi, proprio come noi. Quel giorno in cui non esco mai, crollano tutti i sogni miei. Mi tengo un po' in attività, coltivo piccolezze e vanità. Tu non lasciarmi mai, non mi deludere, sarò per te un corpo e l'anima. Tu non tradirmi mai, non mi distruggere, sarò per te nel mare libero, come salsedine, come la ruggine, con una lettera sopra una zattera.
arriverò. Arriverò domani e resteremo soli senza una parola. L'amore è una paralisi, è un salto nel disordine come noi, proprio come noi. È un salto nel disordine come noi, proprio come noi. Mi spiace solo che l'applauso ci sono solo io, se posso, però insomma, no, grazie. Immaginatelo amplificato al massimo. Allora, grazie Peppe per essere stato qua. Grazie, noi grazie. Possiamo chiudere con un pezzo musicale ancora da questo disco, direi. Sì. Se ti va, quale ci fai? Guarda, potrei fare. Qua ci sono dei pezzi interessanti. Per esempio, il martello è un pezzo. Ah, il martello. Allora, ringraziamo Peppe Voltarelli. Ricordatevi, riscopriamo insieme a lui la grande storia dell'Hotel Profazio e buona parte della musica di tradizione del nostro sud. E proprio si chiama Voltarelli Canta Profazio, Squilibri Editore, che è una casa specializzata nel fare dischi che sono anche un po' libri, insomma, che sono uno strumento nuovo, forse più adatto ai tempi, visto che no, la musica in senso stretto ormai è talmente liquida che forse se deve essere un oggetto è bene che sia un oggetto di questo tipo. Grazie Peppe. Grazie. Questo non è un esilio, è una fuga volontaria, è un cambio di corsia, questa vita non è più mia. Nessuno mi conosce, mascherato da passante, io mi muovo all'imbrunire come lupo senza un branco. Macinare tradimenti nella città del fumo nero, lungo strade desolate, un'esperienza da soldati. Poi sarò il martello sull'incudine e ti inseguirò lungo le strade impraticabili. Saremo uniti e imprevedibili come quel vento tra le nuvole. Tu dove sarai? In questa notte disonesta, nelle strade preparate, nelle luci della festa. Io ti lascio, ti dimentico, ti perdo, ti saluto come un mezzo soprano allungo nel mio acuto. Canto con la mia voce, credimi amico mio, niente di radicale, tutto quanto naturale. Poi sarò il martello sull'incudine e ti inseguirò lungo le strade impraticabili. Saremo uniti imprevedibili come quel vento tra le nuvole. Lai, lai, la, la, la. Martello ed io l'incudine, e mi salverai da tutta questa solitudine. Saremo uniti e imprevedibili come quel vento tra le nuvole.